benvenuti dal vostro Medors. Oggi siamo ospiti da Komimoto per provare un po' di scrambler inglesi delle Triumph e abbiamo a disposizione oggi per divertirci l'XC1200 e la Street Scrambler, due moto che condividono un'anima simile ma con componentistiche e cilindrate differenti. E qui al centro purtroppo oggi non la potrò provare, c'è l'XE, però chi lo sa, magari più avanti. La moto che sto guidando io è la 1200 XC, quindi è più alta rispetto alla Street Scrambler, parliamo di 84 cm di altezza, ma è dovuto soprattutto al fatto anche delle gomme che utilizza, perché questa moto diciamo è più improntata, almeno a livello di pneumatici, a un utilizzo fuoristradistico, tant'è che all'anteriore troviamo, mamma mia signora, troviamo un 21 pollici all'anteriore, quindi proprio un cerchio vero e proprio da fuoristrada, e un 17 pollici al posteriore, mentre all'anteriore della Street Scrambler troviamo un 19, quindi è più bassa. Finora di primo acchito pensavo di trovarmi su comunque una moto che vibrasse particolarmente, e invece devo ammettere che è molto fluida, le vibrazioni trasmesse ci sono, è sempre un 1200, ma mi aspettavo veramente tante vibrazioni in più. Personalmente dall'alto del mio 1,90 m mi sembra una posizione un po' raccolta per le gambe in sella, perché comunque ha delle pedane belle alte, ma magari è una prima impressione, adesso vediamo poi quando il giro si andrà a intensificare. C'è una bella coppia. Allora rimaniamo concentrati sulle sensazioni da traffico. Il 1200, o almeno la posizione dello scarico, emana un po' di calore sulla gamba destra. La sella è veramente ben imbottita, mi sento in poltrona. Adesso il leggero calore sta diventando sempre più imponente dopo che ci siamo fermati, quindi a livello di calore emesso devo ammetterlo, questo è un contro, però la moto è molto fascinosa e la cosa che mi sta piacendo particolarmente è che nonostante sia un bel motore, un 1200, il peso contenuto di soli 205 kg per questa tipologia di motore e il bilanciamento delle masse la rende estremamente agile, ma tanto agile. Allora, siamo arrivati qui al Palazzo dei Papi in compagnia di Valerio, ci facciamo un giro della strumentazione delle nostre scrambler. Eccoci qui, accendiamo il tutto. Allora, qui sul tasto M possiamo modificare attraverso la cloche sotto le varie mappature. C'è Rider, e non ho premuto abbastanza in fretta, c'è Rain, Road, Sport e infine Off-Road per il fuoristrada, che toglie i vari controlli, consentendoci così di intraversare in allegria sia in frenata che in accelerazione. Altra piccola feature carina è il Cruise Control, ideale insomma per gli spostamenti extraurbani più lunghi, e poi c'è anche la predisposizione per i faretti opzionali. Rieccoci in sala dopo questa piccola presentazione della strumentazione. Comunque devo ammettere che è molto suggestiva Viterbo, ci piace, e questa moto digerisce un gran bene il pavé di questi San Pietrini. Mi ricordo anche che in condizioni non ottimali dell'asfalto comunque questa moto è allestita di tutto punto, ovviamente ha l'ABS di serie oramai per legge, ma ha anche il controllo della trazione. Allora, la strumentazione è bella nitida, si leggono tutte le informazioni necessarie nonostante comunque sia al tempo stesso anche compatta, contiene veramente tanti dati, però non ho difficoltà a elaborare le varie informazioni che il computer di bordo mi comunica. Comunque è veramente piacevole stare in sella a questa moto. Anche il discorso delle gambe, sì, sono rannicchiate, ma fondamentalmente non in maniera così estrema. Comunque il manubrio è bello largo, da vera scrambler da controllare anche in fuoristrada, quindi comunque c'è un buon comfort, e poi la sella è molto lunga e spaziosa, quindi uno se la può cucire su misura. Ho preso l'unico tombino in traiettoria, perfetto, bravo Andrea. Proprio così, Allora, strada bianca, ecco qua, siamo entrati nel mondo delle scrambler. Il TC vedete come entra abbastanza prepotentemente, adesso non l'ho ancora scollegato perché comunque qui è molto compatto e la moto si lascia guidare parecchio bene. Mettiamo giustamente la mappa fuoristrada. Per avere lo scarico di serie suona veramente da Dio questa moto. Comunque il TC lo lascia in piccola parte, magari ci dà un po' più di libertà di manovra, però ce lo lascia. La potenza su questa moto parliamo di 90 cavalli erogati a 7400 giri minuto. Il TC ci richiama all'ordine. Però è ben tarato, devo dire, ti lascia divertire ma ti dà anche tanto margine. Davanti
la sento un po' galleggiante come mi aveva avvertito Valerio, però assolutamente divertente da morire. Che c***o di divertimento! Qua c'è un bel ghiaione, quindi occhio quando andiamo a frenare, però è veramente tutto molto molto semplice con questa moto. Devo ammettere che anche l'on-off è pari allo zero, c'è il cane, occhio. Dopo un po', adesso che sta camminando, si sta freddando anche un minimo lo scarico. Spettacolare, oh! Bello sto pezzo! Bello, bello, bello! A posto, ci siamo anche infangati. Allora, all'anteriore troviamo una forcella Showa completamente regolabile, ovviamente, quindi ce la possiamo proprio cucire addosso, così come dietro per quanto riguarda invece la doppia sospensione posteriore, entrambe diciamo offerte da Öhlins, che hanno un'escursione di 200 mm. Comunque finora a livello sospensionistico si è comportata da paura, è rigida il giusto sulla guida su strada e nell'off-road è comunque confortevole, non vi strapazza troppo. Allora ragazzi, abbiamo provato la Scrambler 1200 XC, divertentissima, veramente frizzantina ma allo stesso tempo gestibile grazie ai controlli che comunque in off-road non vengono disabilitati totalmente, ma che consentono di avere appunto tanto divertimento però mantenendo una giusta sicurezza. Adesso passiamo alla sorellina, la Street Scrambler. Diciamo è un modello tra virgolette più entry level della famiglia Triumph, e adesso ci vediamo un attimo la strumentazione. Qui abbiamo le mappature mod che consentono appunto di entrare off-road, che è la situazione diciamo attuale, c'è la rain e poi infine c'è la road. Diciamo molto semplice, intuitiva. Per scrollare invece le varie informazioni c'è il tastino info. Ok ragazzi, adesso ci scambiamo la moto con Valerio, lui si prende la 1200 XC e io mi prendo invece la Street Scrambler. Ricordiamo che tra le due c'è una notevole differenza di prezzo, correggimi se sbaglio, parliamo di 10,9 per la Street Scrambler, 10,9 e 14,5 per la versione XC della Scrambler 1200. Ok, ho anche disabilitato il TC, che questa consente di staccarlo totalmente a differenza della sorellona. Ruota davanti da 19 e posteriore sempre da 17 anche in questo caso. La componentistica a livello sospensionistico è meno estrema, all'anteriore abbiamo Kayaba, al posteriore doppia molla Kayaba ugualmente. Sembra di guidare una Bonneville sotto steroidi. C'è ovviamente anche una differenza di cavalleria tra le due moto, questa qua è un 900 in grado di erogare ben 65 cavalli, però devo dire che ha una buona schiena il motore. Adesso passiamo nel tratto stradale, anche questa è in fuoristrada, ho avuto il piacere di provarla. E devo ammettere che forse mi ha divertito anche di più, perché la ruota da 19 sì, sotto certi aspetti è meno adatta al fuoristrada, ma comunque molto valida, e la seduta di questa moto è un po' più comunicativa, quindi per un livello più basso come il mio è perfetta. In più si disabilitano totalmente sia ABS che controllo della trazione. Una gran bella moto anche questa, molto comoda, la sella è sempre una poltrona. Apprezzo particolarmente le finiture che sono presenti su queste moto, che come già detto hanno un bel prezzo, però effettivamente hanno diciamo dei tocchi di classe anche proprio per come sono fatte le selle, le cuciture, l'imbottitura giustificano il prezzo, ecco. Allora, che dire, su questa moto la triangolazione spalle, braccia, ginocchia anche è ben impostata,
C'è sempre questa sensazione di rannicchiamento per me che sono 1,90, ma non è per nulla fastidiosa, e in più si traduce comunque in un'ottima guida in piedi. Tra l'altro si arriva molto bene ai comandi, quindi leva diciamo del cambio, leva del freno posteriore. Questa moto non ha la sesta marcia a differenza della XC 1200, però devo dire che danza un gran bene tra le curve, e come al solito la sella rifinita comunque è anche molto ampia e consente di aggiustarsi anche in questo caso la seduta a proprio piacimento. Bella, bella, stilosa, comoda. Questa moto mi piace particolarmente. L'unico aspetto di questa moto invece che non mi fa impazzire è l'assenza della sesta marcia. Secondo me non avrebbe guastato nemmeno un po'. Scalda nettamente di meno, nonostante la posizione dello scarico sia pressoché identica a quella della 1200 XC. Mamma mia, mi sembra di essere veramente un teppistello inglese. Insella la propria motoretta che va per campi e poi se ne va per strada a zonzo. Ok, dietro siede un pochino l'ammortizzatore sul veloce, ma consideriamo anche che sono un peso massimo, quindi sicuramente non è tarata per me questa moto. Qui la strumentazione rispetto all'XC è meno raffinata, non c'è diciamo il TFT, ma c'è un bel contachilometri analogico, stile vintage, e poi tutto il resto invece è digitale, quindi contamarce, mappature eccetera. Mi piace anche il serbatoio così rastremato a goccia che oltre a dare un bel tocco artistico consente di stringere per bene la moto ma senza inficiare il comfort, quindi brava Triumph. Discorso identico anche sulla 1200 XC, veramente tanto lineare questa moto, molto di più rispetto alla 1200 che ovviamente ha un'erogazione più appuntita, ha anche più coppia perché questa qui non ci scordiamo che contro i 110 Nm qua parliamo di 80 Nm, che sono comunque un valore più che discreto per una moto. Considerato poi il peso che si differenzia in questo caso di soli 2 kg, quindi le componenti utilizzate magari sulla Street Scrambler sono un po' più pesanti, dato che la moto pesa 203 kg. E un altro aspetto che penso che renderà felici parecchi utenti è anche la seduta, molto più raggiungibile, dato che invece di 84 cm si parla di 79 cm, il che la rende anche più manovrabile magari in un'inversione di marcia, ovviamente dove consentito, e anche ovviamente da controllare a moto a bassa velocità o nelle manovre da quasi fermo. Comunque ragazzi, per me è un estremo piacere tornare finalmente a fare i test ride, causa Covid, causa impegni vari lavorativi, purtroppo ho dovuto un po' rallentare, però è bello ed è bello tornare su veramente le Scrambler, che come sapete sono comunque un settore che ho trattato particolarmente sul mio canale, perché sono delle moto comunque stilose, affascinanti, divertenti, che ti consentono di fare un po' di tutto. E queste Triumph diciamo della Scrambler sono una vera e propria eccellenza. In particolare questa Street Scrambler mi sta piacendo veramente tanto, e quindi io ringrazio comunque tutta la concessionaria di Komimoto che mi ha consentito insomma di potermi divertire in sella e passare una splendida mattinata in compagnia di questo bel marchio inglese. Quindi per qualsiasi informazione io poi vi lascerò in descrizione e qua sotto in sovraimpressione diciamo il numero di telefono, potete contattarli, ci sarà Valerio gentilissimo che vi illustrerà tutto quanto. Questa moto è divertente perché ovviamente non è una moto sportiva, si sente da com'è tarata, però consente allo stesso tempo di divertirsi sul passo con le dovute accortezze e poi di passeggiare. Cioè con questa moto io penso che uno tranquillamente si mette in andatura da passeggio, ma sia con questa che con la 1200 XC, e si gode il panorama, anche perché la 1200 XC camminando scalda, diciamo il discorso scarico viene annullato. Il problema è se si rimane un pochino imbottigliati che fa calore. È la dura legge della cavalleria. Anche io sulla Torso Duro 900, fortuna che non ho lo scarico che mi passa a fianco alla coscia, ma già il motore di per sé scalda e non poco, quindi cilindrata alta, cavalleria elevata, non si scappa. Eccoci qui, grazie davvero. Lasciatemi un commentino qua sotto, fatemi sapere che cosa ne pensate di questo video ragazzi. Se avete qualcosa da integrare a quello che ho detto, ovviamente ogni input in più è ben accetto. Vi ricordo appunto nuovamente di visitare Komimoto. Per ogni contatto poi vi lascio in descrizione tutto quanto, quindi i dati di Valerio e della concessionaria. Ovviamente iscrivetevi per restare aggiornati sui miei successivi caricamenti e noi come sempre ci vediamo in un prossimo video, giusto? Ciao a tutti. No, un lampeggio.